Ciao e benvenuti nel nostro canale. In questo spazio sacro esploreremo insieme le profondità della parola di Dio e cercheremo di farla risplendere nella nostra vita quotidiana. Ma prima vi chiediamo di iscrivervi al canale, condividete e attivare le notifiche per non perdervi i prossimi video. Ci aiuterai a diffondere i nostri messaggi ai fedeli. Potente preghiera ai Santi Arcangeli Dio Uno e Trino, Onnipotente ed Eterno, prima che noi, tuoi servi, invochiamo i Santi Arcangeli, ci inginocchiamo davanti a te e ti adoriamo. Dio Santo, forte ed immortale, a te giunga la lode di tutti gli angeli e degli uomini che hai creato. Fa che essi ti adorino e ti servano con amore. Anche tu, Maria, Regina degli Angeli, accetta benevolmente questa nostra supplica. Tu sei la dispensatrice di tutte le grazie. Presentale al Trono dell'Altissimo, ottienici la grazia, la salvezza e l'aiuto. Grandi e Santi Angeli, aiutateci, poiché siete i nostri custodi. Vi supplichiamo in nome della Santissima Trinità. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome del preziosissimo Sangue di Cristo. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo nel nome potente di Gesù. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome delle Santissime Piaghe di Gesù. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo con tutti i martiri di Cristo. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo con le parole sante di Dio. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo con il cuore di Cristo. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome dell'amore di Dio verso di noi. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome della misericordia di Dio verso di noi. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome di Maria, vostra Signora e Regina. Venite e soccorreteci. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo in nome di Maria, Madre di Dio e nostra. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo come eredi del Sangue di Cristo. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo come eredi del cuore di Cristo. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo come eredi del cuore immacolato di Maria. Venite e soccorreteci. Vi supplichiamo, copriteci con il vostro scudo. Vi supplichiamo, proteggeteci con la vostra spada. Vi supplichiamo, proteggeteci con la vostra luce. Vi supplichiamo, salvateci sotto il manto di Maria. Vi supplichiamo, metteteci al sicuro nel cuore di Maria. Vi supplichiamo, metteteci nelle mani di Maria. Vi supplichiamo, indicateci la via della salvezza. Vi supplichiamo, guidateci nel Paradiso. Spiriti beati dei nove cori angelici, venite e soccorreteci. Angeli della vita, venite e soccorreteci. Angeli della forza della parola di Dio, venite e soccorreteci. Angeli dell'amore, venite e soccorreteci. E voi, nostri angeli custodi, venite e soccorreteci. Il cuore di Cristo vende a il nostro aiuto. Venite e soccorreteci. Il cuore immacolato di Maria, la vostra purissima regina, vende a il nostro aiuto. Venite e soccorreteci. San Michele Arcangelo. San Michele Arcangelo, soccorrici nella battaglia e sii il nostro aiuto contro la malizia e le insidie del demonio. Che Dio lo sottoponga. Supplici lo chiediamo. E tu, principe della milizia celeste, per virtù divina, ricaccia nell'inferno Satana e gli altri maligni che vagano nel mondo per la rovina delle anime. San Gabriele Arcangelo. Angelo dell'Incarnazione. Messaggero e fedele di Dio. Fa che sentiamo gli ammonimenti e i richiami sussurrati ai nostri orecchi dal cuore pieno d'amore di nostro Signore. Sii sempre presente al nostro spirito e noi ti promettiamo di ascoltare attentamente la parola di Dio, di assecondarti, di ubbidirti e di fare la volontà del Signore. Aiutaci a collaborare con Lui, in modo che, quando il Signore verrà, ci troverà vigilanti. San Raffaele Arcangelo. Freccia amorosa e medicina di Dio, ferisci il nostro cuore con un amore ardente, perché questa ferita non guarisca mai. E noi resteremo sempre, ogni giorno, nella via dell'amore, che ci farà superare con amore ogni difficoltà. Preghiera all'Angelo Custode. Sant'Angelo, tu mi proteggi fin dalla nascita. A te affido il mio cuore. Dallo al mio Salvatore Gesù, poiché appartiene a Lui solo. Tu sei il mio custode. Tu sei anche il mio consolatore nella morte. Fortifica la mia fede e la mia speranza. Accendi il mio cuore d'amore divino. Fa che la mia vita passata non mi affligga. Che la mia vita presente non mi turbi. Che la mia vita futura non mi spaventi. Fortifica la mia anima nelle angosce della morte. Incitami ad essere paziente. Conservami nella pace. Ottienimi la grazia di gustare come ultimo cibo il pane degli angeli. Fa che le mie ultime parole siano, Gesù, Maria e Giuseppe. Che il mio ultimo respiro sia un respiro d'amore e che la Tua presenza sia il mio ultimo conforto. Amen. Grazie per averci seguito. Se il video ti è piaciuto ti invitiamo ad iscriverti al canale e mettere un mi piace a questo video.